Ragazzi siamo in partenza per i Monti Sibillini No, l'ho mandato in un gruppo Andiamo al lago di Pilato Di Ponzio Pilato La nostra tomba Anche la sua Una grande opera di importanza storica Che la tua nazione salverà Siamo quasi a Porto Sant'Elpidio E Galia Non lo so Però adesso ci siamo fermati Bella per Praga Bella per Porto Sant'Elpidio Ragazzi siamo arrivati Cioè siamo arrivati qua E dobbiamo andare Lassù credo Non so dove Però dai Ragazzi Quanto avremmo fatto un'oretta di strada? Sono le 5 e 3 quarti Eh un'oretta quasi Ho appena fatto una scoregia E dai Mamma mia che casa Da morire Mi vieno a piangere Ho fatto Salita Salita dura nera Dura un vallo Adesso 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 siamo arrivati Al valico Ma io Io mi vedo la foe Ragazzi mi vedo la foe Mi spiace ma io mi vedo la foe Comunque Direzione lago di Pilato Tutto sudato Non fa neanche tanto caldo Però Mi vedo la foe Allora raga Mi sono tagliato Mi sono caduto Ora stiamo facendo la pausina E dobbiamo arrivare Tipo lì Lassù Comunque in alto In alto in alto in alto Vediamo se si gira la fotocamera No non si gira Vogliamo far vedere anche loro I ragazzi Lollo Guarda Lollo Sembra un professionista quasi Ma io sono stanco Io non gliela foe Adesso sto video Adesso senza vetta si sta bene Sto video lo intitolo Io non gliela foe Rimangiamo qua? Io nella vita Mi sono Quasi sempre Tranne che lì Ci c'è il lago Ciao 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 Non c'era Non c'era il lago Non dovrebbe essere Io ho fatto sto lago? Mamma mia ragazzi Io non so Veramente Che cavolo mi ha fatto venire qua Però Adesso qua Ci dovrebbe essere il lago Anche perché se non c'è il lago Io torno a casa Semplice Non c'è Non c'è Dov'è? Non c'è Non è Ah c'è C'è il lago C'è il lago C'è il lago Esiste Ho vinto C'è il lago C'è il lago C'è il lago Non ci posso credere Dove siamo? Ragazzi io mi volevo arrendere Nella vita non bisogna mai arrendersi Mai perché il traguardo Proprio sul punto del re Arresio Avete capito? Raga il lago Ragazzi Siamo nel nulla Cosmico Allora me la puoi tagliare a metà? Poi è anche una fetta di culo Che spettacolo è? Ah Comunque Non so se lo sente Ma fa l'eco ragazzi Aldo Non c'è sentito Ci siamo svegliati Abbiamo fatto colazione Con la cioccolata bianca Stiamo mettendo dentro Il capello Aspetta però guardate prima la faccia di sto qui C'ha 22 anni Io non ci posso credere Quando crescerà Guardate che faccia Guarda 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 C'è una ripresa tutta Guarda che sta Cioè Ma dove? Dove lo trovi? Un coso così? Un essere Ad nessuna parte Guarda Mamma mia Ragazzi